Ti fidanzeresti mai con una vegana? Che è questa vegana? La vegana che non mangia la carne, il pesce, i latticini... E se non mangi il pesce, come mi fidanzerà fa? Si sa, molti onnivori pensano che le vegane siano palliducce, bianche, ma sarà vero? Siamo venuti a chiedere agli onnivori se si fidanzerebbero mai con una vegana. Andiamo a vedere. No. Sinceramente non so neanche io perché. È vegana. Ho cambiato idea, grazie. Ti fidanzeresti mai con una vegana? Non ne sarei capace. Perché non ne saresti capace? Tradizionalista per la pasta, la pasta per la carne... Ad esempio ti fidanzeresti mai con lei, bianca, vegana? Sì, ho detto... E la cosa è che sono sposato e mi ci fidanzerei. Vi fidanzereste mai con una vegana? No. Perché no? Perché non voglio il tofu. Perché non vuoi il tofu. Saresti con una vegana adesso? No. Io sì, a volentieri. Che re è sta vegana? La vegana che non mangia la carne, il pesce, i latticini... E se non mangi il pesce che mi fidanzerà fa? No. Non ti fidanzeresti mai? Eh no, perché sicuramente saranno lessica. Saranno lessica, secca, secca, brutta. Secca, secca e brutta. Impossibile. Ciao. Sì, è piacere. Ah, è piacere. Ciao. Allora, te... Facciamo così, te la rifaccio. Ti fidanzeresti mai con una vegana? Ah, sì, è una bella ragazza. Ti fidanzeresti mai con una vegana? Basta che non mi stressi la vita. Quindi ad esempio con Bianca, che lei è vegana, ti fidanzeresti? Cavolo. Ciao. Piacere. Piacere. Eh, insomma, bellissima. Viva i vegani. Viva i vegani, sì. E voi, che cosa fareste? Commentate il video e lasciate anche un bel like. Seguite Bianca in auge su Instagram e... Ragazzi, ricordatevi che le vegane sono le migliori. Donne, tu, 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 in cerca di guai. Donne, un telefono che non suona mai. Lei si fidanzerebbe mai con una vegana? Perché no? Grazie. Non mi ha il problema. Grazie. Mangere quel cazzo che vuole lei, o è? Grazie.